Martina Smith? Martina Smith è un personaggio complesso, a tutto tondo, e inizia a lavorare come fotomodella, poi showgirl in alcune trasmissioni televisive di Sky e poi da lì conosce registi, attori, partecipa a video musicali, videoclip in genere, film, cortometraggi, spazia anche nell'ambito musicale, presenta anche alcuni programmi, alcuni andati in onda su Mediaset, comunque un personaggio artistico, performer di band musicali, performer teatrale, scenografica. E all'interno di questo corto? All'interno di questo corto interpreto Emily, una ragazza disturbata in quanto ha vissuto un'adolescenza un po' difficile. Da piccola assiste all'uccisione e alla morte dei suoi genitori, che praticamente sotto effetto di alcol e droga si uccidono sotto i loro occhi. Suo padre ha abusato di lei e sua madre ha sempre bevuto indifferenza verso questa cosa. Emily fin da piccola insomma, viene mandata in diverse case depurative e alla fine approda in una casa famiglia e lì incontra i suoi tutori Roberto e Margherita. Fin dall'inizio sembra andare tutto bene e poi però Margherita muore di cancro al pancreas e quindi Roberto inizia a bere. Emily, ormai sedicenne, prova un certo interesse per Roberto, una certa attrazione di tipo un po' misterioso, insomma, e i due finiscono poi a letto. In seguito lei vuole una prova insomma, del fatto che Roberto tiene a lei e quindi gli fa commettere un omicidio. Roberto va in carcere e lei passa di letto in letto, insomma ormai diciottenne, un po' squilibrata per quello che gli è successo in passato, fin da piccola. Sviluppa così una certa personalità di tipo bipolare, da un lato la vittima e dall'altro colpevole, la carnefice. Roberto ormai in prigione, lei poi conosce Mark, questo ragazzo, questo gigante. Con lui nota delle certe somiglianze a livello caratteriale, nel senso che tutti e due hanno una sorta di misantropia verso l'umanità. Si legano insieme e nasce questa loro storia d'amore un po' perversa. Questo è in grandi linee il personaggio. Invece te Mirko, all'interno del corto che ruoli hai? Allora io sono come regista, come attore e insieme ad altri amici, sia sceneggiatore che ideatore del cortometraggio. Il cortometraggio ora è il personaggio di Martina che è stato spiegato in maniera egregia e noi andiamo a raccontare la storia d'amore che è nata tra Mark e Emily, quindi siamo già quando tutto è successo. C'è nell'aria anche il discorso di prendere e fare la storia di Emily nel particolare, però questo sarà una cosa futura. Il cortometraggio è solo la storia d'amore tra queste due persone, è una storia d'amore naturalmente perversa, quindi andremo a toccare una tematica thriller horror. Sarà una cosa un pochino più pesante rispetto a una classica storia. Questo cortometraggio praticamente è stato strutturato senza dialoghi, quindi dando molto spazio sia alle emozioni che a tutto ciò che riguarda la comunicatività corporea, la postura, le emozioni che riusciamo a trasmettere tramite l'espressività facciale, i movimenti e tutto il resto. Parteciperà a diversi festival, tra cui partiremo con un grande festival internazionale, parteciperemo anche ai vari festival in Italia, però è stato strutturato proprio per avere una risonanza internazionale. Quando saranno le riprese? Le riprese si faranno il 24 e il 25 settembre, sono 2 giorni di riprese perché il cortometraggio che andiamo a fare sarà di pochissimi minuti, quindi in 2 giorni di riprese dovremo riuscire a strutturare tutto l'intero film. Un saluto da Mirko e Martina. Speriamo che comunque il film vi piaccia, buona visione a tutti e a presto. Ciao!